Sinistra 6 per, destra 6, 80, sinistra 3 chiude 2, subito, destra 2 gira, 80, attenzione avvalamento, sinistra 2, continua 6, è un 2, in, destra 4 no, in, sinistra 4 si, 60, alla croce, sinistra 3, meno sporca, per, destra 4 rotaie, in, molta attenzione, sinistra 2, 30, destra 2, meno, 30, sinistra 6, piena mossa, 50, 50 vista, molta attenzione, sinistra 1, per, destra 1 leva, 20, destra 1, esci, sinistra 3, Sinistra 6, per, destra 6, sinistra 5, via veloce, piena, 200, sinistra 6, 80, destra 5, stai a sinistra, Sinistra 3, subito, destra 1, destra 1, sinistra 6, lunga sali, 60, destra 6, sì, 30, destra 6, no, 30, Dosso, stai 100, sinistra, salta, sinistra 6, 80, destra 6, 30, molta attenzione, sinistra 3, lascia, fai correre, 60, Sinistra 6, 60, destra 6, lunga lunga, 100, chicane, entriamo a sinistra, 50, sì, taglia tutto, chicane, 50, destra 2, subito, sinistra 6, lunga, 100, vista, sinistra 6, in, destra 5, veloce, Tieni veloce, taglia tutto, 200, destra 4, veloce, tieni, 30, sinistra 4, più, per, destra 6, lunga, 30, destra 6, 50, al palo, sinistra 4, secca, 60, 60, destri, poca, sinistra 4, 20, stai sinistra in versione destra, versione destra, subito, Sinistra 6, 30, destra 6, 100, alle case, sinistra 6, per, destra 6, per, sinistra 6, sacrifica, in, molta attenzione, Cancello destra, 3, secca, vai, 50, dosso pieno, 30, destra 5, veloce, per, sinistra 6, lunga, al muro, molta attenzione, sinistra 2, 2, per, destra 4, piena, 50, sinistra 5, sporca, in, attenzione, destra 4, e, attenzione, destra 2, 30, sinistra 6, lunga, 100, stringe, allo spigo, sinistra 6, piena, 100, al verde, sinistra 3, veloce, tieni, 30, destra 4, sporca, sì, 50, sinistra 5, tieni, 30, dosso, al muro in versione sinistra, al muro in versione sinistra, 50, tieni, destra 5, in, sinistra 4, o meno sì, per, destra 4, no, 20, più sporca, destra 5, no, 30, sinistra 4, lunga rotta, per, destra 5, 100, al palo, dosso, sinistra 5, veloce, tieni, sì, per, destra 5, 80, rotaie, destra 6, 60, molta attenzione, destra 3, no, gira, sporca, colano, no, Biona, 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 si è posto? si finito il grappolo non va fanculo si è posto?